ben ritrovati, nuova puntata di Eventi del Territorio, una location particolare perché è una sagra nuova per noi. Siamo a Santa Maria di Feletto e siamo alla sagra denominata la Quarta d'Ottobre. Il nostro ospite qui, il nostro caro amico Manlio Boscrato. Ben ritrovato Manlio, grazie mille dell'invito. Grazie a voi per la presenza. Manlio, per questa simpatica chiacchierata mi hai portato in una location che è fantastica, descriviamola a chi non è qui. Questa qui è la nostra canevetta. Si tratta di uno spazio che ogni anno attrezziamo riproponendo attrezzi e strumenti della tradizione contadina ormai purtroppo in disuso. Abbiamo alle nostre spalle qui un graticcio per la passitura del vino, che era tradizione locale, e strumenti per la vinificazione che ormai non si usano più, come questa vecchia pompa da travaso che si trova qui alle mie spalle. Innanzitutto partiamo dalla cosa più importante. Cosa vuol dire Quarta d'Ottobre? Da cosa nasce? La Quarta d'Ottobre è un'associazione nata ormai quasi 7 anni fa, qui a Santa Maria di Feletto, che si è riproposta di riprendere una antica festa paesana che si era interrotta nel 1986. E il nome La Quarta di Ottobre deriva da una ricorrenza ancora più antica, stabilita nel 1754 dal vescovo conte di Ceneda, che appunto stabilì che le parrocchie che non potevano festeggiare un patrono fisso nell'anno avrebbero dovuto festeggiare la terza di ottobre, evento che poi venne spostato alla Quarta di Ottobre dal 1767. Sempre sono in prima linea e questo non mi fa altro che piacere, nonostante magari anche la paura, no, del Covid in ritorno in autunno, però vedo che la Quarta di Ottobre invece ha trovato una soluzione bella, diciamo, di averla fatta non più in piazza come solito, ma qui presso l'ex asilo. Ci diceva prima il presidente dell'associazione, rivisitazione di una vecchia tradizione per portare agli occhi del turista piatti tipici del territorio. Ma certo. Piatti tipici li abbiamo qui davanti, un buon bicchiere di vino, pane soppresso, formaggio, ma anche tante altre novità. Assolutamente sì, questa sera abbiamo la serata del cinghiale con la cena a base di cinghiale, domani sera ci sarà la serata giovani con birra e Wustel e il DJ set. Dopodiché domenica uno dei nostri cavalli di battaglia, che è lo Spiedo, per cui ci fregiamo anche del titolo di Spiedo d'alta marca, perché i nostri speisti sono speisti DOP. Abbiamo una certa fama al riguardo, è un piatto molto apprezzato in loco e della tradizione. Gli alpini hanno già fatto la scorsa settimana un altro piatto tradizionale, che sono le trippe, fatte in collaborazione con loro. Domenica prossima, tra l'altro, ormai è arrivata alla 7ª edizione, abbiamo la camminata d'autunno che si terrà per le nostre splendide colline, alla quale invito tutti a partecipare. Oltre a un doveroso grazie a tutti i collaboratori della nostra associazione, che sono più di 100 che si hanno da fare per questo evento, è un particolare orgoglio personale avere tanti giovani così, e tanti giovani che hanno anche ruoli importanti all'interno dell'associazione, per cui non è che ci danno solo una mano, sono proprio parte integrante del nostro organico, del nostro direttivo, e attivamente presenti alle decisioni e allo sviluppo delle attività dell'associazione. Il territorio è vasto qui a San Pietro di Feletto, ma ogni frazione ha la sua particolarità. Vi invito pertanto tutti a venire presso di noi, presso queste sagre che vengono fatte paesane, che comunque danno il meglio del territorio, sia a livello gastronomico ma anche a livello culturale. Noi abbiamo tantissimi punti culturali qui a San Pietro di Feletto, in primis l'antica pieve, questo gioiello che abbiamo qui nel nostro territorio UNESCO, e non da poco il paesaggio che abbiamo, che è veramente, ha una rarità, una bellezza che è unica. Vi invito pertanto tutti a venire nelle nostre colline.
Vi aspettiamo qui a Santa Maria di Feletto, in Piazza Donatori di Sangue per la marcia, la camminata d'autunno di domenica, poi si proseguirà con lo spiedo qui presso la struttura dell'oratorio e a sera faremo anche la stima della soppressa, che è un altro evento tipico del nostro. Vi attendiamo numerosi. Vi attendiamo numerosi anche noi e Mario, facciamo un brindisi a tutti gli spettatori, venite a trovarci a Santa Maria di Feletto.